Ed eccoci qua amici telespettatori, benvenuti! Questa sera cari amici vi voglio ripresentare dopo tantissimo tempo che è mancato dai teleschermi il nostro Massimo Di Marsala, il parcheggiatore che una volta è venuto a Stranamuro Siciliano per cercare l'anima gemella e fortunatamente l'ha trovato, è vero Massimo? Allora Massimo, dopo tanto tempo che tu praticamente sei stato in Stranamuro Siciliano e hai trovato l'anima gemella, perché Nunzia l'hai trovata, giusto? Che mi racconti? Che cosa è successo in tutti questi anni? Cioè non ti abbiamo visto più in giro, come mai? No, perché non sono stato bene. Ah, salutivamente Sì, diciamo sei stato... di salute. Di salute. Sì. Ora comunque ti sei rimesso. Un po' così. L'importante è questo, stai meglio. Tua moglie come sta? A posto? Sì. È a casa? Fa Sì. le faccende domestiche? Sì. E tu Massimo, attualmente di che cosa ti occupi? Come passi il tempo? Niente, Fai qua sempre il parcheggiatore? faccio passeggio per guadagnare qualche cosa. Ho capito. Sempre con Marsala? Sì, però non c'è quello che ti danno e c'è quello che non ti danno niente. Certo. Lei ci chiede, vabbè, aveva bisogno di fare un po' di spesa, Sì. da accattare un po' di cose da mangiare, non giochiamo una 10 euro per accattare un po' di spesa. Addirittura. Ma scusami, ma tu non lo prendi il reddito di cittadinanza? Il No, reddito di cittadinanza lo prendi? No, che tu piglia Nunzia. Ah, lo prende Nunzia? Ida, sì. Tu niente? No. E come mai tu no? Boh, cos'è? Perché forse magari risultate sposati e quindi automaticamente lo può prendere uno solo. Però lo prende Nunzia. Sì. Quindi bene o male potete andare avanti. Certo, non sono cose giusto, però bene o male pazienza. Certo. E come te la sei passata in questi anni? Sempre a fare la solita vita? Vita casalinga? È meglio del single? No, il single è meglio. Certo, meno responsabilità. Mi ricordo quando tu hai fatto diversi annunci che cercavi l'anima gemella. Lì eri più contento o meno contento? Meno contento. Meno contento. Cioè sei più contento adesso che prima? Cioè, sei più contento perché hai trovato l'anima gemella? Certo. E quindi automaticamente stai con tua moglie? Certo. È giusto? E come te la passi con tua moglie? Andate d'accordo? Perché ho visto insomma in certe registrazioni voi diciamo avevate qualche discussione, ancora ce l'avete le discussioni oppure no? No. Non ce l'avete più, andate d'accordo? Sì. Figli? Niente. Niente, ancora niente? No. Ho capito, ma avete intenzione di procreare col futuro? No, se Dio vuole. Esatto. Comunque ti trovo leggermente in carne, perciò vuol dire che stai meglio, penso, un pochino invecchiato, che giustamente l'età passa, Faccio. e giustamente come passa per te passa anche per me, sono passati tantissimi anni, Faccio sempre. almeno, quanti sono passati? Almeno 12 anni sicuro, 12 anni, dalla prima volta che sei venuto da noi. Va bene, ascoltami, come passi il tempo nella giornata? Cosa ti piace mangiare? Un poco di tutto. Cosa ti prepara Nunzia? Qualcosa di buono? Dipende, faccio pasta casaista, tutte queste cose. Esatto, e il piatto che ti piace di più qual è? Tortelline. Tortellini ti piacciono? Tortellini in brodo o tortellini con la salsa? Casaista. Tortellini con la salsa. Va bene Massimo, mi ha fatto piacere reincontrarti e sapere che stai bene sia tu che tua moglie Nunzia. Allora ora in questo momento ci sono questi fans che mi hanno domandato Massimo, allora io ho promesso che dovevo venire a trovarti. Vuoi lanciare un messaggio, qualche parola di conforto a questi fans che in questo momento ti stanno guardando e sono preoccupati perché non ti hanno visto più in giro e giustamente vogliono sapere notizie? Soprattutto con questo Covid che c'è stato. A proposito, come te la sei passata col Covid? Un poco male, un poco male. Perché giustamente non potevi uscire, cose, la mascherina la usi, sì, Certo. quando vai dalle altre parti. In questo momento non ce l'hai perché ce l'ho io, però di solito la metti, è vero? Ti raccomando, usa sempre la mascherina, perché non si scherza, è una cosa seria. Vabbè, ritornando al discorso, vuoi dare un messaggio qua ai nostri amici telespettatori, tuoi fan che si aspettano che tu gli dica qualcosa? Li guardi negli occhi guardando la telecamera e dai un messaggio dedicato a loro, a questi amici che ti hanno sempre seguito e ti seguono sempre. Vai! Mi mando un bacio a tutti con tutto il cuore. Da parte tua e da parte anche di Di Stranamuro Siciliano. e di tua moglie Nunzia. Nunzia.
Va bene? Al più presto ti vengo a trovare sia a te che a Nunzia, così facciamo un'intervista. certo. Vabbè, amici, vi ho fatto rivedere il nostro Massimo di Marsala. Questo è tutto per Strano Muro Siciliano. Alberto vi saluta e vi saluta naturalmente Massimo, ciao. Oh yeah!